Sì, ma non dimentichi che ha tre giorni soli di tempo. Eh, no, ne stavo di qua. Comunque d'accordo. E conosce la canzone? Il tempo passa e va... Era lui, le trovò. Sembra di sì. Domani sapremo qualcosa di più. Te lo auguro, se non vuoi fare la fine di ciccia pelata. Scusuta e tagliata. Scusita e tagliata. A pezzi, naturalmente. Prima che facciano a pezzi, a mia. Tu non le conosci, quelli. Io devo consegnare assolutamente a quelle mutante.